notte c'è la luna piena, il mio bisogno mi scuote, sento già i brividi alla schiena. Nelle vene il sangue gela e non vedo l'ora di vedere la mia preda mentre prega. Finalmente a caccia e so fare il mio lavoro, vai tranquillo, io non lascio traccia. Assassini, stupratori, anche magnaccia, sono tutti lì fuori, questa Miami è marcia. Ma non posso fare fuori tutti con i miei coltelli, seguo regole precise, il codice di Harry. Lui era mio padre adottivo e mi ha insegnato che soltanto un assassino può venire assassinato. E ora sul mio tavolo c'è uno di questi, lo pugnalo forte al cuore, poi lo faccio a pezzi. Torno a casa contento dai miei figli e la mia donna, ma scusate mi presento, piacere Dexter Morgan. Allo specchio vedo riflessa una bestia, sogno una vita diversa, ma la mia vita è questa. Crollo dentro un sonno senza sogni e so cos'è la morte, perché muoio tutti i maledetti giorni. Non ho sentimenti, io non provo niente, con la gente che frequento mi tocca fingere sempre. Lavoro in polizia, sono ematologo forense, nessuno penserebbe male del tranquillo Dexter. Tempo fa il sergente Dox lo ha capito, mi voleva incastrare, ho dovuto farlo stare zitto. La partita è ancora aperta, devo stare sempre allerta, che so che mi tiene doppio anche il capitano La Guerta. Quando ero bambino ho visto uccidere mia madre, fatta a pezzi con la motosega da un infame. Da quel giorno che è iniziato il mio tormento, e posso uccidere chiunque ma non il demone che mi vive dentro. Mia sorella è l'unica a conoscermi davvero, l'ha scoperto da poco, adesso sa del mio animo nero. E se non mi denunciano mi prendono sicuro, e potrò continuare a lavorare col mio passeggero oscuro. Allo specchio vedo riflessa una bestia, sono una vita diversa, ma la mia vita è questa. Buio e sangue crudo nel mio futuro, e sono un predatore, mi preda il passeggero oscuro. Allora ne facciamo un'altra e sorridiamo tutti, anche tu Dexter. Come quando bruci le formiche. Non rompermi le palle, Deb. Dex, non dire quelle parole. Lei parla sempre così. Piantatela voi due. Dexter, vieni qui. Qual è il problema? Io odio la spiaggia, voglio andare subito a casa, non mi piace la sabbia. Non importa, fai parte di una famiglia. Se fai parte di una famiglia devi sorridere nelle foto. Ma se non sono felice, perché? Per fare contenta tua madre. E perché devi imparare a fingere. Ricordi che ne abbiamo parlato? Sì. Così ci si comporta. Quando ti fanno una foto sorridi. Non conta che tu sia felice o no. Fallo e basta. Prova a fingere. Va bene? Va bene. D'accordo. Ok. Vieni, tesoro. Bene. Tutti pronti? Un'altra volta. Stacca fisso.